Grazie Bocca al lugo Eh certo Dai ragazzi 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 Pagliando Vai bene giù giù Vai Tiago go Stai pronto sempre per la profondità Bacioni pronti per la profondità Si lanciano sempre Dai regà, dai regà Gocchiere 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 Dai regà Gira, dai Matteo Gira, gira Gira Gira, sali di bagno Gira, sali di bagno Gira, sali di bagno Sali di bagno! Sali di bagno, sali quando è così! Sali di bagno! Lascia Greco! Sali Giordano, sali! In linea con la barriera! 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 e si attacca Grazie a tutti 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 Grazie a tutti